Ruota libera sul mondo e sono libero dai guai Sole in faccia e il cielo grida E a tua ruota libera sul mondo e libero dai U2Rai Vento in faccia con i flash Ho sciolto finalmente il ghiaccio Era l'anima triste di un bagliaccio Bravo, ciao a tutti, mille grazie No, non andare via, non andare via Ecco, fermati là perché anche a te c'è la consegna di questa pergamela da parte di questa bellissima miss Andiamo un attimo più indietro per la foto di rito Ci stringiamo ancora Intanto ci avviamo alla conclusione Eh sì, è vero Grazie Ehm